Buongiorno! Buongiorno amici e amiche di Bikers del 4x4, oggi un nuovo video. Siamo al campeggio del Suocero Campeggio internazionale Marina di Pisa. a Marina di Pisa e andiamo a Chianciano Terme, quindi tante strade, tante curve, dormiremo lì, cena, colazione e domani ci vengono a trovare anche dei nostri amici con altre moto e faremo un altro bel giro e poi il viaggio di ritorno. State connessi che Ne vedrete delle belle. Ciao! ciao! Ebbene amici, le moto erano tutte belle lucide e ora sono un sacco di cacca.
Guarda va che lavoro, mamma mia. Per fortuna non siamo tanto bagnati, però la nuvola di Fantozzi ci ha colpito. Ora dava 2 giorni di sole, quindi eravamo tranquillissimi. Abbiamo dietro le tute antiacqua, però non si capisce se cambia o no. Alice si è bagnata, fa un po' vedere. Dai, più o meno. No comment. Vediamo. erano pulite. Cioè. Ma le fango dietro, guarda. E niente, da buttare. Ed eccoci amici. Siamo, non lo so, non so Sono se un po' il viaggio della speranza. Se dal video si vede o no, sole, acqua, sole, acqua, No, sole, cioè... acqua, mettiamo le tute, no, noi mettiamo lì c'è il sole, poi c'è la bussata d'acqua, nel mentre che trovi dove fermarti in sicurezza e ci rieggia il sole, nel mentre il vento sta già riasciugato. Comunque direi che adesso siamo in albergo, facciamo una bella doccia. Questa parte del video finirà qui, quindi noi doccia, cena, domani colazione e domani ci dovrebbe raggiungere dei nostri amici. Esatto. Dove andremo a fare altri giri in moto, ancora non è ancora deciso. E niente, iscrivetevi al canale, alla prossima. Ciao.